Amici, oggi vi porterò a vedere una specie di tempietto, di preciso non so cosa sia, una chiesetta più probabile. Mi sono accorto qualche settimana fa nel corso di un allenamento molto ventoso, nel quale andavo molto lento perché avevo il vento contro e transitando per quella tratto di strada che unisce Gemona a Carnia, mi sono accorto appunto di questa costruzione che non avevo mai visto prima, appunto perché i miei allenamenti sono un po' più veloci. Quel giorno che c'era tanto vento sono dovuto andare piano perché non si riusciva proprio a pedalare e guardandomi in giro mi sono accorto di questa chiesetta, di questo tempietto. Allora oggi vediamo, probabilmente al ritorno perché fra un po' comincio a fare l'allenamento serio, mi fermerò e ve lo farò vedere. La cosa strana è che davanti a questo tempietto, dopo vedrete meglio dalle immagini, c'è un'ancona. Allora adesso mi fermo perché la pista ciclabile è terminata. C'è un'ancona della Madonna, quella lì ogni volta che passo la vedo sempre. Dietro questa ancona, un centinaio di metri più indietro, c'è appunto questo tempietto. Guardando ogni volta l'ancona della Madonna non mi sono mai accorto che dietro ad essa c'era appunto questa chiesetta. Allora oggi nel corso dell'allenamento ve la farò vedere. L'ho fatta tanto lunga ma il succo è semplice. Partiamo! Ecco a breve l'ancona della Madonna e alle sue spalle il tempietto. Adesso sposto l'action cam sperando di inquadrarla. Adesso non posso fermarmi, mi fermo con l'Otoro che sono più tranquillo. Appena passata, spero che si sia vista, comunque dopo la vedremo con calma. Aspettiamo che passino le macchine, poi attraversiamo ed ecco lì l'ancona della Madonna ed il piccolo tempietto. Eccoci arrivati amici, non ho la più pallida idea a chi sia dedicata questa chiesetta. Qua vicino ci sono le caprette, ci sono tanti uccellini, facciamo un giro. Proviamo a vedere se è aperta ma dubito. Adesso appoggio la bici e vediamo. Niente, è chiusa, facciamo un giro. Spiamo dalla finestra, vediamo cosa si può vedere e qualcosa si vede, vediamo se riesco a inquadrare. Purtroppo la grata è stretta e non riesco ad avvicinarla di più. Se riuscissi ad avvicinarla di più riuscirei a farvi vedere meglio l'interno. Ci sono un po' di sedie, c'è un altare, c'è un crocifisso appoggiato all'altare e c'è un'immagine della Madonna, probabilmente è dedicata alla Madonna, probabilmente anche dedicata a Sant'Ambrosio e a San Rocco, perché ci sono due immagini dei due santi, anche a San Gregorio. Intanto passa il treno alle mie spalle. Continuiamo a fare il giro, da questa parte c'è l'abside, adesso vi faccio vedere le caprette, guardate che bella! Ciao capretta! Belle! Vediamo da quest'altra finestra qua, c'è il vetro, forse riesco a farvi vedere meglio. C'è troppo sole e non ho visto quello che inquadravo. Peccato perché sarebbe stato bello vedere bene l'interno. Adesso cercherò sul web qualche notizia e poi casomai ve la metto qua in sovraimpressione o come voce fuori campo. Vediamo di fare il volo su questa strada accidentata. Ed ecco qua, erano veramente tanti anni che volevo fermarmi perché passo spessissimo da queste parti e ogni volta la noto sulla strada. La cosa strana è che non avevo mai notato, prima di qualche allenamento fa,
la chiesetta che è alle sue spalle. Purtroppo il quadro è coperto da un vetro e il vetro è pieno di smog, tutto scuro, quindi non si vede bene. Comunque si vede un bambinello, quindi immagino che è un'immagine della Madonna. Infatti c'è scritto Maria Vergine Santissima, speranza, difesa, gloria Dei, confratelli del Sacro Scapolare. Qua non si legge tanto bene. Un divoto pose, e qui c'è la data, vediamo se riesco a leggerla bene, 1758. Bene amici, torniamo a casa. Vi saluto qui già che ci sono, grazie per avermi seguito anche in questo video, e oggi posso dirvi Tempietto e Ancona della Madonna, Lucora è stato qui. Un saluto a tutti da Lucora.